Pietro, ma tuo figlio era Luke? 43,16 43,16 Nooo, sparuo, scurtino Scad, ti voglio preparato e sveglio, eh Il codice è 490 miliardi, 666 milioni, 551 mila e 590 E non lo ripeterò Olè, no, mi mancano due cifre Pietro, fai tu la mappa? Ma cosa vuol dire offrire tu la mappa? Ma è ritardato, non sa giocare, ma ha l'agonia, ha giustiziato l'impiazza, ha giustiziato Oh, basta, questo accadimento, via Comunque, il video oggi lo offre War Robots Grazie War Robots Sei contento, Pietro, non devi offrire niente Scad, ringrazio War Robots Eh? Ok, va bene lo stesso Se non si fosse capito, War Robots è un gioco di guerra con i robot E io che pensavo fosse di ping pong E invece no, eh Guarda che saprei l'inglese quanto è utile Ci sono più di 50 tipi di robot diversi E non solo, anche armi e potenziamenti vari Ci sono robot che saranno fatti solamente per attaccare e distruggere Ma anche robot che possono tancare danni E robot invece che possono curare e riparare quelli già rotti Chiaramente noi giocheremo una partita da support, giusto? No, noi abbiamo il mio robot base che è una macchina di distruzione in cui si spara e basta In descrizione trovate il link per scaricarlo Sappiate che con il nostro codice potete ottenere un robot con una sua skin unica Un set di armi, 100 d'oro e 400.000 d'argento Ci sono un botto di modalità Noi giocheremo a dominazione 6 vs 6 in cui si vince in due maniere O conquistando le zone oppure uccidendo di tutti Indovinate a cosa punteremo noi non alla zona Ragazzi, la città non richiama nessun tipo di città già esistente E ogni riferimento è puramente casuale Stai facendo bodyblock? Non io, è lui che lo sta facendo a me Io penso che volessi scappare Guarda come fugge il coniglio Oh, guarda che ha in botto, hai visto? Quando giochi su smartphone Perché non hai i missili termonucleari? Le bombe N-quadro? Dobble kill comunque Bello che loro stanno sparando ai tuoi alleati E tu gli spari tranquillamente e non si d'accordo Ma siamo 4 contro 2 Ecco perché non mi stavano sparando Triple kill? Ma che la cari tu questa? Perché sono tutti girati? A chi sparano allo stonco? Vedi che c'è pilota laggiù Il tuo alleato stronzo che fa il giro Che viene scrivellato di colpi Lui esce dal ghetto della sua strategia Con l'uomo da fuck Ok, è parito pure il mio ultimo alleato Eh, se non so solo tu Godlike Ma quello è AFK No, hai vinto, è AFK quello Porco 2, no Ragazzi, sto prendendo sia la zona che uccidendo l'ultimo Questo è un clutch 1v5 Godlike, ciao, andiamo a casa Hai fatto 5 Nessun robot nemico rimasto sul campo di battaglia Very easy Ragazzi, noi vi ricordiamo il link in descrizione Detto questo, noi ritorniamo su Fortnite I wanna suck You're squishy anus Eh? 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 Se sono con Pietro Quitto Comunque, ve lo dico Ah, sono con Scadot Nooo, ma sono io con Pietro Ah, coglione Ti prendi il debole Ah, ragazzi, è tipo gravità Gravità zero Ah, ma siamo da nasconderci Sono morto Ragazzi, io sono già morto Sono morto Scusate, ma posso capire una cosa Cos'è sta mappa? È propante Pietro, nascondino Ma Pietro l'ho aggiornata prima di registrare Ah, ok, nascondino Ok, ok, ok Ragazzi, c'è un problema Io sono morto mentre stavo giocando di nascondermi E sono diventato un cacciatore Eh? Cosa non vale? Vabbè, è un 3 contro 1 easy Qual è il problema? Non sto capendo, scusa Dai, ricominciamo Io volevo giocare normale Perché devi sempre rompere le mappe Spoon? Eh, ho fatto un salto Sono caduto nel vuoto Sono morto Eh, anche tu non aveva fatto un salto Quando eri piccolo, secondo me Oddio La testa l'è morta Ma che cazzo c'entra? Perfetto Quindi Si sono sminchiate le squadre A posto Grazie per la visione Ci vediamo domani Ciao La buttate fuori Pietro per fuori Ah, non era così il video Allora Spoon Per cortesia Non ammazzati Da cacciatore Siete voi che non dovete morire adesso Vedrai come muori Fai la figura del coglione No, regà, muoio Non è vero No, muoio No, non è vero Dove cominciano i cacciatori? Eh, eh Boh Ma voi dove avete iniziato? Scusa Da una casettina Dallo stesso posto vostro Iniziamo Non è che cambiamo Pietro sei antisgano Oh, scadda Sbricciava dalle finestre È vero, è vero, è vero L'ho già visto Non si vede un cazzo Fatemi un po' di cazzi Sì, sì È lì, è lì, è lì Ho messo il ping su Pietro Andiamo allora Dobbiamo star fuori un minuto Di solito sono Due Cazzo era L'undici settembre Eh, io come faccio A saltare da qui a lì Scusa Ah Ma è qua, qua C'è il violetto Siccome si ammazzano Fanno tagli icone E vinciavano così Guardalo, guardalo Non c'è per la cadute 360? Almeno penso di averlo Ma non ce l'ha 360? Ma come si fa a bloccare? C'è un modo per bloccare? Eh, eh Pietro ma sei del mestiere Premi R3 R3? Premi R3 a uno dal PC Sì, devi prendere un pad Lo attacchi al PC E poi premi R3 Come si fa a bloccare? Dai, sei lo serio? Con Alt F4 Dai, cretini Oh, pur di vincere Non mi dicono le cose Incredibile Io sto fermo Non è un problema Fisserò il vuoto per 40 minuti C'è la leggenda a sinistra I vedi tasti scritti Dio santo Si fa così Pietro Pietro Control Alt Cance Spegni i PC Non posso trovarmi Se non gioco Che brain Raga, è troppo grande la mappa È per 16 persone Quindi cominciate a... Ma ci sono i ping Ogni 10 secondi Ma non ci sente un cazzo? Eh, forse perché siamo lontani Che ti devo dire? Ma poi che forse siete uomini Oh no, sono morto Madonna Ok, no Mi son salvato Il concetto di lontani In sta mappa È piuttosto ampio Perché ci può essere lontani In tutte le direzioni Esatto Diglielo Uh, è quasi morto Oh Andrè Che cazzo si fa? Sponnalo Sponnalo Oh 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 Ho finito il fiato Sto morendo Viva Un fumo però Tiragli le bombe Dov'è? Dov'è il pezzo di merda? Oddio stavo per morire Dov'è? Chi spara? No, è dietro, è dietro Oh, chi spara? Mi sei nascosto? Sì Ixi Dove ti sei nascosto? Mi sei sfuggito Occhio di mani che ti vestono Andrè come rosica Silenzio Siamo persi il ping Sì, ma di un fumo Sarà sotterrato Talpa di merda Dove cazzo è andato? Ah, è qua Il pezzo No Via Via No, Dio Non minacciare In causa di me Porco Dai, bitch Vabbè, che ne spavano Da cacciatore? Ah, ok Perfetto Sei già dove è Pietro Let's go Andiamo No, regà No Is this a cheat? No, no Mi sono fatto il cazzo Di cercare Pietro Oh, raga Penso sia qui a fianco a me Dove sei? Cazzo, ridi Ah, è qua sopra Tiero di fianco Eh, infatti l'ho sentito il ping Tiero E una valigia sul tetto Mi hai brutalmente ignorato Che cazzo ne so Di quanto valigia sono su quel tetto È la prima volta che la vedo sta mappa Ma una valigia sul tetto? E che ne so Ma guarda Ci sono le paperelle nella merda Quindi Tanto vale Che simpatico Pietro Hai visto? Madonna Insegnami Oh, no, no Non posso fare dissing Niente Come no? Certo che puoi Puoi fare dissing? Al massimo di te ne cediamo Al massimo di te ne cediamo Al massimo di te ne cediamo E appunto Dai, fallo il dissing Tanto al massimo lo tagliamo No Come dai, dai Fallo il dissing Fallo? Fallo? Ho fatto un po' di cazz... Fallo! Ma siete usciti? No No Possiamo fare due giri ancora Siamo un po' come i bambini Nel campo? Eh? Nel campo Sono partiti? Eh già Man in break No Ma porco Come? Mi hai fatto già beccarlo Scusa Hai scivolato giusto Personaggio di merda Era nel posto cod È morto da solo Ma sei una puttana No, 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 no No, sono morto io Ma morite da soli L'ho fatto amizzata Gran conquista La sconfitta Gran conquista comunque Tanto mi rigenero Ci sono vite infinite Che senso ci sono vite infinite? Eh, mi sono rigenerato Da quel che ricordo Scad si è buttato Tipo qua o qua Stai zitto Vabbè Scad Parascita Oh raga È impossibile perdere Sono rinato Ho full munizioni di nuovo Ma che cazzo Ma bello È bilanciato comunque È molto bilanciato Parecchio Vero Cazzo La app è veramente grande Però è difficile trovare Anche le persone Effettivamente Ora giochiamo a Indovina la canzone Vai in quanto la indovinate Dai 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 Allora Pietro Devi indovinare questa canzone Qual è? È lì nella la gioia Esatto bravo Ti si do re re do si la sol sol la si la sol sol Possiamo mutarlo? Dio E regà posso cittarla no tanto dibattiamo lo stesso scarso quanto scommette che questa volta non battete Quanto ai nostri video non sono mica come quegli altri che fai di solito e guarda che ci bisogna divertire la gente Nica tra ieri dare per vincere non gliene frega un cazzo di chi vince non è che sei il cazzo più lungo sacco di Merda è quello che scatto parla per non far sentire il pink stronzo E' divertente non gli interessava vincere infatti ha perso esatto Vedi ha vinto il gioco la sportività di Merda vedo uno volare Si è preso il pezzo Scalper che sento Perché sento la tua canzoncina felice? Lino alla gioia? No Ma è la canzone di Mates Ma perché sei Raga io la canzone iniziale di Fortnite tutt'ora nel computer Anch'io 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 Che sta volando? Sta succedendo raga What? Boh Dante a quanto pare c'è la canzone dei Ciao Ma l'hai già ucciso Il primo l'abbiamo fatto fuori Io questa la vinco raga posso anche dirvi dove sono se volete Sono su un'isoletta piccolina Che cazzo Incredibile ma che aiuto ci hai dato Spawn andiamo all'isola Sono nell'isola con il laghetto Dai venite qua forse Due minuti e mezzo per trovarmi ci avete Ah sei sordo? Si sono proprio sordo Applica Sono proprio sordo No no raga sono romò ma addio non riesco a far niente a sta mappa l'ho scelta io Lobo to mi zed lo bo to mi zed lo bo to mi zed ma c'è un buco nel laghetto no non c'è nessun Spawn allora c'è il pezzo di merda che si è trasformato in un sacchettino di merda ed è più basso del livello dell'acqua Quindi è un stana lo stronzo Non puoi non riesci a farlo saltare Oh no pezzali Dai no ti porterò nella tomba No beh Con questa si ballasca non si salta Qualche parte è qui Mi stavo di bloccando sto puttano Oh c'è 20 secondi Pietro rivelati No Cosa no? E poi non sei qua Non si capisce niente del video se no di dove sei Dio se l'ho caduto ancora E qua la peperare è qua Dov'è? Oh basta Crivellatelo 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 Rega ho 8 di vita Ciao Ma vaffanculo Ma ha vinto Ma ha vinto Ma mio dio Stava sott'acqua stava Ma lo buttate fuori Dobbiamo aspettare un minuto comodo Spare un briscolino Va bene Io ho Andrea ho un'idea Non ci trasformiamo è questa l'idea No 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 Andrea il cazzo I sti Guarda quanto sono diventato Dove sei? Raga Oh dimmi Ma ti vediamo No porco Ma cosa? Cerso No non potete capire Ah rega non potete capire Ah rega non potete capire Ho fatto una clip Questa la maniamo ai nubi Amanniamo tutta ai nubi Questa clip Ora Pietro seguimi Noi possiamo spiare dalle fessure dei legni o no? No Indovina invece cosa farò No penso non ti dirò ascolto Ma vedi questa cosa qui Questa cosa qua Eh Trasformati in questa cosa qui Cosa cazzo è? No Guardalo Fermo lì Fermo lì Eh una pietra gigante Perché? Come fai a saperlo? Come fai a saperlo? Eh boh Scato spazio fammi vedere E quindi? Quindi divertiti adesso Ma no ma non posso fare nascondirlo così Dove mi nascondo? Prova a sparagli Prova a sparagli Ah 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 Mi prende? Oh mi prende Lo prendi? Oh ma questi cheittano No no Chi cheittano? Allora i buchi mica li ho fatti io eh Ce l'hanno già Oh basta Questi mi hanno sacro di potte Ho scelto le palle Ma io parto con mezza vita Oh guarda che tracking Pure un colpo gli ho messo dentro Basta Guardami una vita Non ho capito America Sniper Q Allora guarda la scada C'è un'altra Ah quel Ah e non posso mirare in volo Cazzo Oh no Mi hanno visto Bagdaad Ma quanta vita c'hai Oh Ah ok Non posso più trasformarmi raga Non posso più trasformarmi Ma che cazzo Vabbè non mi ammazzo io Non mi uccidete voi No Ma no Il giovane Il giovane mi ha fatto un Achille E ha perso Oh delizioso Oh studoso Ma che cazzo Questa scada No No È tua madre Infatti vedi non è a casa Oh Mi sono incastrato In tua madre Vabbè Finchia Non è Oggi stiamo andando il meglio Io sono tipo sfattissimo Ho dormito due ore Skad vieni con me dai Andiamo a vincerla questa è proprio easy E pensi mi Diventa la cosa più piccola che trovi Il tuo pene Non sei la special guest Non ridiamo alle tue battute Che pale non trovo niente in cui trasformarmi Eh Skad ti stanno per piombare Sull'isola a fianco Sono incastrato Sull'isola a fianco ti stanno per piombare Con un proprio piccolo non riuscivo più a uscire Credo di aver visto un qualcosa E anche io ho visto i passi E quindi Ho visto i passi Dai lasciamo in pace Dai che tanto c'hai un tracking di pinguino Quindi chi manca da trovare Io Lo senti il pin quei soldi Andrea Certo Beh non mi pare da dove stai andando Eh ma sai che fa leco Quindi leco ti porta dall'altra parte Fa Pietro? Fa Pietro Che battuta innovativa Divertente e mai sentita Complimenti Proprio come portare Minecraft nel 2019 Innovativo Ciao Skad Dio Vedo che tu stai per morire Ne sono visto un cazzo Sono scivolato su una buccia di banana Dio Mi sono caduto anche Ma mi date delle scale Ma dai mi sono suicidato Ho visto un cosetto cadere Ho una spiacevole urgenza di andare a colonare Pietro in bagno Quindi se questo è l'ultimo round Va bene l'ultimo round Devi andare a secarti Ok Eh no Non proprio Eh no Pietro Eh no Eh no Eh no Ah io ce l'ho Ho trovato Prima Ce l'hai anche tu il Pietro da clonare Vabbè basta Pietro ma se ti insultiamo poi lo fai il video di reazione ai nostri insulti in cui in realtà Scherzavamo Lo dipende se fa più di 4 milioni di visolo oppure no Eh esatto Ma che cazzo metti la televisione sugli alberi? Allora senza minimamente sapere niente sparerò a quello e sarà a quello lì No niente Che brutto vedo vedo i vostri spari Penso che mi stanno sparando ma in realtà è il gioco che mi indica il suono Ce la faccio Ce la faccio Io sono ferro nel punto di prima Non è che stiamo cercando Pietro non ti vediamo eh Ce la faccio ce la faccio Sei un toro Ti lascio scappare perché mi fai pena Questo dovrebbe indurti al suicidio comunque Ma scusa il ping è qua Ma che ping sentite ragazzi? Il mio? Il Pietro Ah si è il Pietro Ah si è il Pietro Ah ma è un cazzo di tavolo per le Barbie Oh Pietro non si tragiarda si sta fermo a nascondino quindi ferma Sto girando Eh non si può Nuova regola Ho scorto il cazzo Sei una scheggia cazzo Sei una metastasi Ma come schizza via verso il cervello Andanıvi a fare i fr君 su Andrea Ma è impossibile Da mirare Ok l'ho trovato L'ho trovato L'ho trovato Eh lo so anche io che l'hai trovato È impossibile da mirare È troppo piccolo È troppo piccolo Dai ce la doそんな Se ti prendo Se ti prendo tra 12 secondi mi cago ho vinto uno di vita nooo aia mi sono tirato una giracchetta sul pavimento cosa ridi perché ridi? mi prego giratevi ma che cazzo non ce l'avevo fatta come è finito ma dove andrò fare questi round li son planati in culo e poi non mi hanno visto è normale stavano cercando di prendere un pixel se lo schermo in full hd non ce lo fai a prendere perché lo schermo con più risoluzione per vedere quel pixel è finita la partita raga perfetto ragazzi 20 mila like prossimo episodio 30 mila senza pietro no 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 5000 senza pietro vediamo con un prossimo video ciao